Poi naturalmente con il nostro ospite, il nostro esperto, noi ci troviamo qui in piazza Garibaldi, in centro a Padova naturalmente, e affrontiamo come sempre problemi di attualità e di importanza, sempre in diretta, la nostra diretta continua in mezzo alla gente, per la gente. Sergio Taurino, presidente dell'ADOC Veneto, ben ritornato qui con noi. Per la gente, per le persone che hanno bisogno di un supporto di varia natura, perché purtroppo le problematiche sono tante. Vedremo di affrontarlo un po' in generale. Prima questione che incalza, vista la stagione, è quella dei rincari in generale. Rincari energetici, poi soprattutto, e qui parliamo non solo di energia elettrica, e vedremo anche come il governo ha contribuito eventualmente, ma poi anche di gas metano, quindi il riscaldamento, e anche altri rincari, perché qua sta arrivando un'ondata a tutto campo. Abbiamo le categorie che dicono stanno aumentando i prezzi perché le materie prime sono introvabili e hanno dei prezzi insostenibili. Allora, primo punto, voi anche a livello unitario con altre associazioni vi state battendo per questo discorso del rincaro energetico. Cosa sta succedendo? Ecco, succede che, intanto buongiorno a tutti i telespettatori, sta succedendo quello che temevamo già da parecchi mesi, che diciamo questa ripresa economica avrebbe portato con sé un po' di effetti collaterali. L'effetto collaterale forse più grave è quello del rincaro delle tariffe e dei prezzi. Adesso Elena mi ha detto il rincaro dei prezzi. Sì, è vero, è una catena, no? Per cui se io penso che ogni bene a vari passaggi, dal trasporto, la distribuzione, la commercializzazione, la pubblicità, eccetera, ci sono dei passaggi che risentono chiaramente per il motivo, per l'aumento dei prezzi. Adesso parliamo delle materie prime, del gasolio da autotrazione, parleremo del gas metano. Ci sarebbe anche da fare l'inciso, vedete, è successo proprio ieri quella disgrazia lì in Sicilia, che fa capire che anche le infrastrutture hanno bisogno di essere riviste e riqualificate. Comunque, in ogni caso, per tornare al nostro discorso, quindi quella catena distributiva che ha portato poi dopo ad un aumento dei prezzi, che non è inflazione, attenzione, ancora non siamo nel periodo di inflazione, siamo ancora in una transizione fra l'aumento dei prezzi e la vera e propria inflazione. Per cui probabilmente, come al solito succede da noi, ma penso anche, spero di no, che non succeda in altre nazioni, si precorrono i tempi. L'aumento dei prezzi magari è ingiustificato certe volte perché non ha ancora avuto una motivazione valida per poter giustificare un aumento sulle materie di cui tratteremo. A questo punto di vista, la gente trova le cose nei negozi già rincarate, molte cose, molti beni sono rincarati. E dice bisogna che far intervenire le associazioni dei consumatori, che in qualche modo facciano la loro, ma anche gli energetici, per cui anche lo stesso gasolio, la stessa benzina, i carburanti, su cui sappiamo che tra l'altro gravano delle tasse altissime, le famose accise, ma non c'è possibilità di trattativa da questo punto di vista per venire incontro appunto ai consumi, che se non si muovono siamo inchiodati al palo? Allora, per quanto riguarda l'energia, probabilmente il quadro che bisogna delineare anche per poter fare pressione sul governo nelle decisioni future, per poter stabilizzare i prezzi o perlomeno per ridurre al minimo come dire, le conseguenze per il consumatore finale, sicuramente stanno nell'intervenire su quella parte della bolletta che sicuramente non è il costo della materia prima, perché ve lo dico ancora una volta, cari telespettatori, il costo della materia prima, gas metano faccio esempio, interviene sulla bolletta per il 30%, 33-35% della nostra bolletta, quindi stiamo parlando di un terzo. Per cui quello su cui bisogna intervenire sicuramente sono quelle parti, diciamo, incomprimibili della bolletta, che sono l'IVA, le accise e tutte quelle che sono, diciamo, le varie forme di trasporto e distribuzione.
Oggi chiaramente il trasporto e la distribuzione sono regolamentati ancora perché c'è una regolamentazione europea e anche nazionale, ma per quanto riguarda le accise, quelle famose odiosissime voci in fattura che sono ancora la famosa denuclearizzazione, stiamo parlando ancora di quando eravamo giovani. Quelle non vengono toccate sostanzialmente. Non vengono toccate. Allora il governo adesso ha incominciato a pensare di poter toccare, per esempio hanno ritoccato l'IVA, stanno ritoccando l'IVA e stanno pensando anche di intervenire economicamente, dando cosa? Intervenendo, abbassando le accise un pochettino, però è una misura, diciamo, solamente che può valere per poco tempo. La cosa fondamentale sarebbe quella di intervenire proprio su tutta la filiera, dalla distribuzione alla commercializzazione, allo trasporto e alla distribuzione. Ecco, ma sostanzialmente voi avete titolo, parola in capitolo, venite interpellati, sì. Ecco, questo anche interessa ed è importante dal punto di vista sociale, quindi per dar peso al ruolo che hanno le associazioni di consumatori. Allora, il Ministero dello Sviluppo Economico ci convoca regolarmente quando succedono diciamo questi imprevisti. Aspetta un attimo, ti interrompo. Da anni aspetta un attimo che leggo il messaggio perché può essere interessante. Sì. Da anni ci spingono a utilizzare l'energia elettrica al posto dell'energia derivata dai fossili per poi spararci aumenti vertiginosi. È una vergogna. Che cosa ne pensate? Questa è un'altra problematica grossa effettivamente, così dopo puoi anche dare una risposta, perché effettivamente si pensa di buttarsi su energie il telespettatore alternative e poi guarda cosa sta succedendo. Ecco, il telespettatore ha fornito uno degli spaccati del discorso che volevo fare. Cioè, aumentate i kilowatt perché ricaricate la macchina, benissimo. Chi porta 6 kilowatt, allora, ricarico la macchina e poi mi arriva una batosta di bolletta, allora, che mi se noi spingiamo abbiamo cercato di spingere sulle rinnovabili, le cosiddette rinnovabili, un motivo ci sarà stato, perché faccio presente al telespettatore e ancora una volta qua siamo in completa trasparenza proprio in tutti i sensi. Il 50% dell'energia elettrica viene dal gas metano, da bruciare gas metano, il 50% dell'energia elettrica. Quindi è il cane che si morde la coda. Allora, se tu mi spingi verso le energie rinnovabili è un conto, stiamo parlando di eolico, stiamo parlando dell'idroelettrico, stiamo parlando di altro. Ma se tu mi dici aumenta l'energia elettrica e diminuisci il gas metano, c'è una contraddizione in termini, perché se il 50% dell'energia elettrica proviene dalla combustione del gas metano, di cosa stiamo parlando? Cioè aumento la combustione del gas metano per poter produrre più energia elettrica, per poter ricaricare la macchina, per comprare la macchina elettrica che poi a sua volta mi pare Branduardi alla Fiera dell'Est. Quindi alla fine bisogna avere una politica energetica, no? Che si basi non solo sulle energie rinnovabili ma anche su una ottimizzazione di quelle che sono le risorse, perché se io fossi in Russia non mi preoccuperei, perché la Russia è il terzo produttore di gas metano in Europa e al mondo. Se invece non abbiamo sufficiente, non abbiamo diciamo, autonomia energetica, perché noi poveri in Italia le materie prime proprio siamo scarsi su tutto, dall'energia a tutte le altre materie prime, qual è la nostra politica energetica? Quella di ottimizzare le varie forme di energia, cercando di privilegiare chiaramente, per carità, togliere i fossili, proprio penso che sia proprio giusto per l'ambiente, no? Vediamo i disastri ambientali che stanno procurando, bisogna fare questo. E poi una politica di calmieramento dei prezzi, ma che sia con un pochettino con un criterio, che abbia un respiro ampio, che guardi ai prossimi 5-10 anni, perché se cominciamo a parlare di questi 6 mesi, ma poi dopo, te lo anticipo già, che dal 1° di gennaio ci sarà un altro aumento del gas metano del 40%, caro telespettatore,
sempre per il principio ai noi che il 50% dell'energia elettrica viene prodotto dalla combustione del gas metano, siamo ritornati di nuovo all'aumento dei prezzi incondizionati, ammesso che si parli di energia elettrica, che si parli di riscaldamento e gas metano. Ricordo che anche il gas metano produce CO2, che qualcuno ancora non so che idea hanno avuto negli anni precedenti che il gas metano fosse, diciamo, la risorsa. Può darsi che negli anni precedenti, per passare dai fossili all'energia elettrica, il gas metano nelle nostre città, gli autobus eccetera, si sono convertiti al metano, però poi dopo bisogna pensare che più avanti bisognerà pensare ad altre forme di energia, si sta pensando all'idrogeno, si sta pensando che dovrebbero essere energie pulite. Assolutamente. Allora, questo è un capitolo, è molto importante perché tra le altre energie abbiamo anche... non lo anticipiamo. Io vorrei prendere il capitolo dall'inizio, quindi direi di andare in pubblicità. Quando torniamo dalla pubblicità vediamo di affrontare questo capitolo perché vi vede coinvolti in pieno e poi vedere che cosa si prospetta proprio per gli aumenti energetici per tutti quanti i cittadini. Allora, pochi secondi, tra poco siamo di nuovo con voi insieme dal centro di Padova, Piazza Garibaldi, e naturalmente con Sergio Taurino e con l'Associazione Consumatori Collado. A tra poco.